La conosci tu, la solitudine? Sì, quella dei poeti e degli impotenti. La solitudine? Quale solitudine? Ma lo sai che non si è mai soli e che dovunque ci portiamo attosso il peso del nostro passato e anche quello del nostro futuro. Tutti quelli che abbiamo ucciso sono sempre con noi e fossero solo loro, poco male. Ma ci sono anche quelli che abbiamo amato, quelli che abbiamo amato e che ci hanno amato. Il rimpianto, il desiderio, il disincanto e la dolcezza, le puttane e la banda degli dèi. La solitudine risuona di denti che stridono, chiassola menti perduti. Se soltanto potessi godere la vera solitudine, non questa mia solitudine infestata dai fantasmi, ma quella vera, fatta di silenzio e tremore d'alberi. alberc a me.